C'era una poesia che ho scritto 50 anni fa, un po' più ragazze di oggi, dove potete trovarmi e così un bel giorno io che volevo morire cantando sulla più alta venta del mondo scorsi una magnifica farfalla colore di sabbia colore di mare. E così un bel giorno io che volevo vivere giustificando la presenza della morte in ogni battito tal fui accecato dal bagnore del lampo, forse fu la salvezza, forse fu un desiderio di sognare. I romandici buoni che ancora mi cercano mi troveranno, sono lago nel mare, sono l'aria sul monte. Grazie.